Addirittura ci sono stati dei momenti in cui l'epidemia ci sembrava sfuggire a ogni controllo. Avete manifestato tutti, da nord e sud, forza, coraggio, senso di responsabilità, di comunità. Adesso inizia per tutti la fase di convivenza con il virus e dobbiamo essere consapevoli che in questa nuova fase, la fase 2, la curva del contagio potrà risalire in alcune aree del Paese. Dobbiamo dircelo chiaramente, questo rischio c'è e dobbiamo assumercelo, dobbiamo affrontarlo però con metodo e con rigore. Nella fase 2 quindi sarà ancora più importante mantenere le distanze di sicurezza. Sarà fondamentale il comportamento responsabile di ciascuno di noi. Se vuoi bene all'Italia devi evitare il rischio che il contagio si diffonda. Come lo puoi fare? Non bisogna mai avvicinarsi, bisogna rispettare le distanze di sicurezza almeno 1 metro. Questo è fondamentale. E guardate, anche nelle relazioni familiari con i parenti bisogna stare attenti perché bisogna rispettare questa precauzione. Teniamo conto che gli scienziati e gli esperti ci dicono che almeno un contagiato su 4, la causa di questo contagio è nelle relazioni familiari. Vogliamo tutti che il Paese riparta, ma l'unico modo per convivere in questa nuova fase con il virus è non ammalarci e la distanza sociale. Se non rispettiamo quindi la distanza, se non rispettiamo le precauzioni, la curva risalirà e potrà andare fuori controllo. Aumenteranno i nostri morti, i nostri defunti e avremo danni veramente a quel punto irreversibili per la nostra economia. Se ami l'Italia, permettetemi di dirlo, mantieni le distanze. Anche il Governo ovviamente ha un compito specifico in questa nuova fase. Dovremo vigilare, monitorare costantemente affinché questa curva si mantenga sotto controllo, non risalga e dovremo essere pronti per intervenire in modo rapido, efficace, tempestivo laddove l'andamento della curva epidemiologica dovesse diventare critico. Abbiamo predisposto un meccanismo, adesso ve lo racconterò, per tenere sotto controllo questa curva e per consentirci di intervenire laddove dovesse sfiorare momenti critici. Stiamo tutti affrontando una prova molto dura, anche nei prossimi mesi. Ci aspetta una sfida molto complessa e mi rendo conto che molti di voi, dopo varie settimane di rinunce, di privazioni, vorrebbero un definitivo allentamento delle misure, delle restrizioni, delle varie raccomandazioni. Possiamo quindi anche reagire negativamente in questa fase. Potremmo affidarci al risentimento, perché no, alla rabbia, a ricercare un colpevole. Potremmo prendercela con chiunque ci capiti a tiro, in famiglia, con i familiari, con l'Europa, con il governo, con i politici, con le regioni, con la stampa. Non mancano le occasioni e non manca l'elenco. Oppure invece possiamo operare un'altra scelta, scacciare via rabbia, risentimento, pensare a cosa ciascuno di noi può fare per risollevare questa nostra comunità, per consentire una più rapida ripresa. Dipende da noi, dal compito che ciascuno di noi si sentirà di svolgere, ciascuno di noi, tutti indistintamente. Nelle prossime settimane, nei prossimi mesi dobbiamo gettare le basi della ripartenza del Paese. Dobbiamo rispettare quindi le raccomandazioni, dobbiamo rimboccarci le maniche e vi assicuro che il Governo farà la sua parte. Serve una stagione intensa di riforme, deve essere questa l'occasione per cambiare radicalmente tutte quelle cose che nel nostro Paese non vanno e non vanno da tempo. Io la squadra, insieme a tutta la squadra dei ministri, noi non ci tiriamo indietro, non ci tireremo indietro. Avete visto, ci battiamo, ci siamo già battuti e continueremo a batterci in Europa ma anche in Italia per cambiare tutte le cose che non vanno. Questo piano che adesso vi illustro parte dal 4 maggio, quindi ve lo anticipiamo con molti giorni perché è ben strutturato, ben articolato, ben pensato e deve anche essere da voi maturato
in modo da poterlo, come dire, mettere a frutto nel migliore dei modi. Devo ringraziare ovviamente la nostra squadra di esperti e degli scienziati, la squadra di esperti coordinati, come sapete, dal dottor Colao e il comitato tecnico.